Ragazzi, buonasera e bentornati sul canale. Io come al solito sono Guido e oggi siamo per vedere un altro intervento di riparazione di uno dei droni che mi mandano i miei clienti. Oggi siamo alle prese con un Absan, un drone che abbiamo già visto qui sul canale, magari vi faccio comparire la scheda qui sopra, e per l'appunto è un Absan Zino. Andiamo a vedere cosa c'è nella confezione. Allora, drone e radiocomando, per ora prendiamo giusto le cose che ci servono. Allora, il nostro Absan Zino purtroppo ha subito un piccolo incidente, ha subito un crash, però al proprietario di questo drone gli è andata particolarmente bene, in quanto la gimbal non sembra si sia staccata dal drone, cosa che molto spesso succede quando questi droni precipitano, però purtroppo non c'è più il segnale video, quindi praticamente sul nostro cellulare l'immagine è completamente nera, come se il drone non trasmettesse nulla. In realtà la comunicazione tra drone e radiocomando c'è, perché appunto io riesco a vedere tutti i dati telemetrici sullo schermo, ora vi farò vedere, però manca proprio il feed video, quindi manca proprio l'immagine ripresa dalla telecamera. Ora bisognerebbe capire da cosa questo può dipendere. Nel 99% dei casi questo problema è causato appunto dal cavo flat che è collegato, diciamo, che collega la telecamera alla scheda madre e quindi che riesce a percepire l'immagine del sensore e trasmetterlo via diciamo tramite il segnale video a radiocomando, che poi di conseguenza lo trasmette al cellulare. Il cavo in questione è questo qui, ve lo apro. Come potete vedere, questo cavetto qui in nero, c'è un po' di luce. Come potete vedere, questo cavetto qui in nero che appunto serve per mettere in comunicazione il sensore della telecamera con la scheda madre del drone. All'interno della gimbal ci sono due cavi di questo tipo qui. Uno è per il controllo proprio della gimbal, quindi è quello che porta i dati e la corrente ai motori, e l'altro invece è appunto questo qui del video. Solitamente quando si rompono tutte e due insieme, ma nella sfortuna del crash questa persona, il proprietario di questo drone, è stato abbastanza fortunato, perché a quanto pare il cavo che si sia rotto è solamente questo del video, perché io ho il controllo della gimbal, la gimbal riesce a stabilizzare senza problemi e anche dal radiocomando posso inclinare l'imbardata della telecamera senza problemi. Ora vi mostrerò nel dettaglio. Allora, accendiamo il drone. Accendiamo il radiocomando. Andiamo a collegare il cellulare. Allora, come vedete parte automaticamente l'applicazione. Qui ci dà il messaggio di sicurezza che dice: mi raccomando, collegate bene la batteria prima di decollare. Ho capito. Ci dice che c'è un aggiornamento disponibile, non ci interessa. Disattiviamo il GPS. Allora, come potete vedere, l'immagine è tutta nera, nonostante mi dà tutti i dati del drone, il livello della batteria per esempio, il numero di GPS, il segnale radio eccetera. Se io poi vado a muovere la rotellina del controllo dello stabilizzatore, come vedete lo stabilizzatore si muove, fa su e giù, anche se lentamente, ma comunque fa su e giù. E inoltre anche muovendo il drone lo stabilizzatore cerca di compensare. Quindi sostanzialmente il problema è solamente della trasmissione del segnale video. Ma ora cambiamo l'inquadratura e andiamo a vedere in che modo intervenire. Questo qui come modello è un Absan Zino Pro Plus. La telecamera che utilizza però è la solita sia nello Zino normale, lo Zino liscio, il primo che è uscito, sia nello Zino Pro che nello Zino Pro Plus.
Bisogna però stare attenti ad una cosa, ovvero negli Zino ci sono due versioni sostanzialmente che montano, diciamo, telecamere tra virgolette diverse, anche se poi diverse non sono. E uno viene chiamato Zino normale, cioè Zino, e uno viene chiamato Zino Y. La differenza sostanziale sta solo nel cavetto del controllo della telecamera, quindi non quello che cambieremo oggi, ma l'altro cavo, diciamo, della gimbal. E per riconoscere la differenza su quale telecamera sta utilizzando, nel caso dovessi cambiare e sostituire il cavetto del controllo, per identificare se acquistare lo Zino normale o lo Zino Y, io lo posso vedere da praticamente dalla telecamera. Ho sulla telecamera qui vicino al connettore, vedete dove sto indicando, c'è un dentino. Lo Zino Y ha questo dentino, lo Zino normale invece questo dentino non ce l'ha, questo dentino qui che vedete. Questo penso che sia la posizione per farvelo vedere meglio. Quindi fate attenzione, perché altrimenti se mettete il cavo dello Zino Y al posto su un gimbal dello Zino normale, non funziona sostanzialmente lo stabilizzatore. Detto questo, iniziamo a sfilare la batteria e iniziamo a smontare il tutto. Allora, parliamoci di taglierino e andiamo a togliere il coperchio che è qui sopra. Che è sostanzialmente ad incastro. Fate attenzione a non rompere i dentini. E lo mettiamo da una parte. Possiamo togliere anche il tastino dell'accensione. Andiamo praticamente a scoprire queste due viti che dovremo svitare naturalmente. Prendiamo una scatolina per riporre le viti, in modo da non perderle. E poi sempre qui sopra dobbiamo andare a sollevare questi due tappini, sono due adesivi, e cerchiamo di non perderli in modo che non si sciupino. Togliamo anche questi altri due adesivi di qua e naturalmente anche dalla parte opposta. E poi andiamo a scoprire queste altre viti, queste viti flangiate, una e due. Andiamo a rimuovere questi pezzettini di nylon, uno e due. E ora possiamo girare il drone e lavorare da sotto. Allora, le viti da togliere qui sotto sono 5 e sono 2 qui davanti, una e 2, e poi ce ne sono 2 qui diciamo alla coda della gimbal e una alla testa della gimbal. Nel momento che svitiamo queste due viti andremo a rimuovere questa parte di plastica, vedete, che mettiamo da una parte, e stessa cosa facciamo con la vite di prua. E togliamo anche qui c'è un pezzetto di plastica che si può rimuovere. A questo punto lo mettiamo da una parte. Ora le viti non ce ne dovrebbero essere più, fate attenzione a non perdere le viti quando lo girate. Sono uscite.
E ora che possiamo separare la scocca superiore dal resto del drone, bisogna fare attenzione perché ci sono dei cavi collegati, ovvero c'è il cavo del GPS e il cavo della bussola. Perciò ci conviene aprire le zampette da questa parte di qua e sganciarlo. Come potete vedere, qui c'è la bussola con il suo cavetto e il GPS con il suo cavetto. Non tirate nulla perché altrimenti rischiate di strappare il tutto. Ora bisogna andare a sganciare questa scatolina qui, che sarebbe la scatolina che contiene l'IMU, che è collegata tramite questo filo flat piccolino che arriva qui. Fate molta attenzione perché il filo è delicato e potrebbe strapparsi. Come al solito riponiamo le viti da una parte. Questo lo possiamo spostare leggermente e dobbiamo andare a sollevare questo adesivo qui di rame. Una volta fatto questo possiamo, aiutandoci con un cacciavite per far leva, dobbiamo andare a togliere questo tappino qui di lamiera di alluminio, che è una schermatura di componenti interni. Mi raccomando, fate attenzione a non piegarlo perché poi andrà rimesso naturalmente nel suo posto. Ecco fatto. E ora a questo punto noi siamo andati a scoprire, a parte l'elettronica interna, ma siamo andati a scoprire anche due connettori che collegano lo stabilizzatore. Perciò dobbiamo sganciare questi connettori. Uno. E 2, e poi bisogna andare a togliere questa spugnettina qui cercando di non strapparla. Ecco fatto. E piuttosto la incolliamo su se stessa. Allora adesso i due connettori che abbiamo staccato sono incollati sulla scocca inferiore, sono queste due L che vedete qui. Li dobbiamo andare a scollare. Anche qui fate attenzione a non strapparli perché se ne dovete sostituire uno, strappandoli poi ne dovrete sostituire due. Scolliamo anche quest'altro. Allora, questo di qua c'è scritto il cam, sarà quello dell'immagine, e questo di qua invece c'è scritto, non c'è scritto niente, è quello dei motori dello stabilizzatore. Ora, una volta fatto questo, prendiamo questi gommini che vedete qui, questi pisellini gialli, anzi bianchi, e li spingiamo dentro in modo da farli uscire da sotto. Mettete una mano sotto al drone, così nel momento che si sgancia la telecamera la riuscite a prendere senza farla battere in terra, e piano piano sfilate i cavetti 1 e 2. Ok, a questo punto abbiamo separato lo stabilizzatore, la telecamera e lo stabilizzatore dal resto del drone. Quindi qui per il momento, in maniera provvisoria, ritappiamo il tutto perché per il momento non ci serve, e ci concentriamo sulla telecamera, sullo stabilizzatore. Allora, quello che dobbiamo andare a sostituire noi è questo cavetto qui, questo qui, che sotto c'è scritto, ora qui è coperto, c'è un po' di il nostro adesivo che non lo fa leggere, ma c'è scritto IMG, Image, quindi dobbiamo andare a rimuovere questo cavo qui.
Non è difficile da fare, ma è un po' complicato. Allora, vediamo se riesco a spiegarvi tutta la procedura. Intanto, naturalmente si farà il percorso a ritroso. Dobbiamo andare a togliere queste 2 gocce di silicone che hanno messo qui sotto, in modo da poter tirare via il cavo. Ok, ora scolliamo il cavo da qui dietro e poi dobbiamo andare a togliere questo tappino che vedete qui sul retro, che è semplicemente a pressione. Quindi basterà prendere il cacciavite, e ora risaliamo sempre scollando il cavo. Ok, e ora siamo arrivati praticamente a questo tappo che vedete qui sul fianco, questo tappino che c'è qui. Vediamo se riesco a zoomarvi un po'. Allora, siamo arrivati, abbiamo scollato tutto il cavo e siamo arrivati a questo tappino che vedete qui. Dobbiamo scollare il tappino, quindi togliamo questo adesivo che c'è qui dietro e andiamo a svitare queste 2 vitine, una e 2. Ora questo pezzo lo potrete smontare abbastanza facilmente. Ecco fatto. Ora a questo punto andiamo a finire di scollare il cavo da sostituire e adesso un'altra cosa che c'è da fare è da togliere anche queste altre 2 viti per scoprire il braccetto. Questo è il braccetto, come vedete l'abbiamo scollegato, lo possiamo sfilare tramite il cavo da sostituire. Ok, mettiamolo da parte. Allora, abbiamo quasi fatto, ragazzi. Ora, a questo punto dobbiamo andare a svitare queste 2 viti che vedete qui dietro, anzi ve lo giro così si vede meglio, una qui e una qui, che sono praticamente le viti che tappano la copertura della telecamera sul retro. Una e 2. E ora, facendo molta attenzione, andiamo a tirar via il tappo della telecamera che c'è qui dietro. E mi raccomando, perché sotto c'è una sorta di spugnetta semiadesiva che serve per tenere il connettore ben collegato. Vedete questa spugnetta rosa? Ora abbiamo quindi scoperto il retro della telecamera. Non ci resta che staccare il connettore e quindi abbiamo del tutto separato il cavo, tra virgolette, che supponiamo sia danneggiato. Adesso possiamo prendere il nuovo cavetto che potete vedere dalla parte, vi indica come collegarlo, in quanto c'è scritto sensor. Vediamo se così ve lo riesco a far leggere. C'è scritto sensor da questa parte, quindi è la parte che andrà alla telecamera, al sensore, e da quest'altra parte c'è scritto IMG, come era scritto sul vecchio, che sarebbe la parte che va, diciamo, sul drone. Allora partiamo dal lato sensor, quindi andiamo a togliere un po' di pellicole che coprono l'adesivo e andiamo subito a collegare il connettore. Fate sempre molta attenzione
perché sono delicatissimi. E ora, una volta che abbiamo collegato il connettore, possiamo innanzitutto rimettere il tappo. Ora infiliamo il braccetto che abbiamo tolto prima, che andrà messo praticamente in questa posizione, così. E già che ci siamo, lo possiamo anche già avvitare con le due viti nere. Allora, una volta che siamo arrivati a questo punto, dobbiamo fare, vedete questo pippolino qui nel centro, un giro intorno al pippolino nel centro. Poi qui ci sono due pisellini più piccoli che sarebbero quelli dove poi ci vanno i tappi delle viti. Dobbiamo passare praticamente dietro il primo, fare una specie di 8 davanti al secondo e trovarci con l'adesivo su questo punto qui. Quindi passiamo dietro il primo, davanti al secondo. Allora, praticamente il risultato deve essere questo qui. Avete fatto due giri intorno a questo affare qui, questo più grosso. Poi siete passati dietro il primo pisellino delle viti, davanti al secondo, quindi avete fatto questa specie di S, e vi dovete trovare con l'adesivo in corrispondenza di questa superficie qui piatta. Ora andiamo a togliere l'adesivo. Ok, e abbiamo incollato praticamente il biadesivo qui sopra. Ora a questo punto possiamo andare a rimettere il tappino. Andiamo a rimettere l'adesivo. E spingiamo un pochino il cavetto in modo da incollarsi anche qui dietro. Adesso a questo punto dobbiamo fare in modo di risalire contro questa sponda qui, contro questa fiancata qui del, diciamo, del motore del roll, e per far questo dobbiamo prendere il cavetto, gli facciamo fare un semicerchio. Vedete?
si crea questo anello qui che indico con questa parte, che si stringe e si apre in modo da dare una sorta di molla al movimento, un po' come c'è questo da quell'altra parte del cavetto che non abbiamo smontato. Perciò andiamo a togliere questo bel pezzo di biadesivo e dobbiamo fare in modo che il gomito sia allineato su questa fiancata di qua. Praticamente il gomito deve essere allineato in questo punto, come vedete. E poi una volta che abbiamo allineato il tutto possiamo incollare il bioadesivo contro il, diciamo, contro il motore del rollio. Ora, una volta fatto questo, andiamo a ripiegare il cavo sul retro e lo andiamo a incollare all'altro cavo, quello che non abbiamo smontato. Stessa cosa, risaliamo in alto e ci attacchiamo alla fiancata del motore dello yo, che sarebbe questo qui. E ora a questo punto possiamo andare a mettere il tappo qui dietro, che come l'abbiamo tolto a pressione basta premere che va in pressione. Ora il solito anello che abbiamo fatto sotto lo dobbiamo rifare in questo punto qui, perché dobbiamo fare in modo che questo bioadesivo che vedete sia attaccato dietro questa letta come era in origine. Quindi andiamo a togliere il bioadesivo. Ecco qui. E sostanzialmente il lavoro è completo. Ora l'unica cosa che facciamo, ripristiniamo con liquid tape questi due puntini qui. Allora, uno. E 2. Il prodotto che ho usato è questo qui, liquid tape, che sarebbe una sorta di silicone liquido molto denso che secca velocemente all'aria. Allora, a questo punto una cosa che possiamo fare, possiamo andare a togliere dal vecchio cavetto la spugnetta che c'era sopra, che serviva per farlo stare, diciamo, in posizione. E vediamo se riusciamo ad incollarlo sul nuovo. Ecco fatto. E ora possiamo riprendere in mano il drone e reinserire diciamo la gimbal nella sua posizione originale. Allora, in primis facciamo passare i cavetti.
E ora dobbiamo andare a posizionare i gommini. Uno, due, tre, e manca l'ultimo che di sicuro farà le storie per entrare. Eccolo qui. E 4. Ora, posizionati i gommini, andiamo a riattaccare i cavi rispettando le tracce che sono stampate sulla scocca e ricolleghiamo i connettori. Qui possiamo togliere l'ultimo pezzo di scoprire l'ultimo pezzo di biadesivo. Anche qui cerchiamo di rispettare il più possibile la traccia. Uno, e 2. Ok, ora prima di richiudere il tutto io farei una prova generale. A questo punto quindi non ci resta che provare, perciò ho collegato già il telefono al radiocomando che accenderò. Accendiamo il drone. E vediamo se abbiamo il segnale video sulla nostra applicazione. Bene, qui c'è l'aggiornamento, ho capito, mamma mia, questo messaggio è tedioso. Capito, vediamo, inteso, annulla. Sembrerebbe funzionare. Come vedete c'è il segnale, l'immagine, e quindi sembra che il problema è stato risolto. Quindi a questo punto possiamo smontare, spengere il tutto. E rimontare il drone. Quindi riapriamo qui sotto, perciò possiamo rimettere in posizione questa spugnettina qui, cercando sempre di non strapparla.
Ok, e questa è fatta. Andiamo a risganciare l'IMU. E rimettiamo il tappino d'alluminio, la schermatura sostanzialmente, questa è la schermatura. Ripieghiamo la pellicola di rame adesivo che c'era qui e rimettiamo definitivamente in posizione la nostra IMU con le sue vitine. Una, e una, due. Ci possiamo rimettere qui il tappo. E possiamo rimetterci su anche le viti. Una, e due. Ora riprendiamo gli adattatori di plastica da mettere qui dentro. Uno di qua e uno di qua. Prendiamo le viti flangiate e rimettiamo anche a posto le viti flangiate. Ecco fatto. Visto che ci siamo, ricolleghiamo, riattacchiamo anche gli adesivi. Qui possiamo anche rimettere l'interruttore d'accensione. Giriamo il tutto e mettiamo le ultime viti che mancavano. I pezzettini di plastica dietro la gimbal. Ecco fatto. Ora non ci resta che provarlo in volo.
Bene ragazzi, io spero che il video sia stato comprensibile. Se qualche passaggio non vi torna, naturalmente scrivetemi un commento, cercherò di spiegare nel modo più facile possibile i procedimenti che magari non sono stati chiari nel video. Come al solito vi invito a lasciare un bel pollicione se il video vi è piaciuto, condividerlo con i vostri amici se ne conoscete alcuni che hanno lo Zino, in modo da metterli al corrente che esiste un tutorial in caso, nella malaugurata ipotesi che sia necessario, e naturalmente iscrivetevi al canale per rimanere sintonizzati sulle prossime uscite, sulle prossime riparazioni oppure sui video che ho in mente di proporvi nei prossimi giorni. E a questo punto io e il nostro Absanzino Pro Plus non ci resta che augurarvi come sempre buon divertimento.